Ci troviamo a Selvazzano Dentro, territorio che si estende ad ovest di Padova e si estende nella parte nord-orientale dei Colli Euganei. Il paese è diviso in due dal Bacchiglione e questo ne determina il suo nome. Il termine dentro sta a significare che sta nella parte destra del fiume Bacchiglione. A Selvazzano il nostro sguardo non poteva cadere su uno dei luoghi più antichi del paese. La piazza, rettangolare fatta ancora a misura d'uomo, in uno dei 4 lati si erge un'antica pieve che sarà questa sera oggetto della nostra indagine. Questa sera noi del Ghost Hunter Padova vi mostreremo e vi illustreremo la storia e le peculiarità di questo bellissimo luogo. The darkness has passed and the legend yet grows. You'll know the Dragonborn. L'antica pieve sorge nel punto più alto della piazza. La sua storia millenaria parte dall'età romana fino al XIX secolo. Infatti sono stati trovati dei cipi funerari risalenti appunto dall'età romana che vanno dal I secolo avanti Cristo fino al II secolo d.C. Confermata la presenza romana anche dal fatto che è stato ritrovato un frammento di un'epigrafe funeraria. È facile distinguere con un semplice sguardo il prospetto dell'antica pieve medievale dalle sopraelevazioni realizzate nella prima metà dell'Ottocento. C'è una storia legata al nome di questa pieve, infatti la sua intitolazione proprio a San Michele farebbe pensare all'età longobarda. Nel basso medioevo, già verso il XII secolo, l'antico edificio lasciò il posto ad una costruzione più grande, la cui facciata si è quasi integralmente conservata. Ottocentesco è anche il campanile nella sua sistemazione definitiva, avvenuta dopo il totale restauro del 1665. Gli scavi archeologici compiuti durante il restauro hanno rivelato che un edificio sacro con abside semicircolare fu costruito già in età alto medioevale, con materiali di recupero di epoca più antica. In età moderna, sino ad oggi, questa chiesa subì svariate trasformazioni. L'innalzamento della pavimentazione per fronteggiare le frequenti piene del Bacchiglione, la realizzazione di un nuovo presbiterio di fine Settecento su progetto di Carlo Breda, l'allungamento e l'innalzamento della navata, il riadattamento della torre campanaria e l'aggiunta di 2 ali ai lati del presbiterio. Nella seconda metà del XIX secolo la chiesa si trasformò in un vero e proprio tesoro d'arte, accogliendo pregevoli arredi sacri e dipinti di scuola veneta, in gran parte ottenuti dal demanio e ad oggi collocati nella chiesa parrocchiale. La chiesa rimase luogo di culto fino al 1959, anno in cui fu inaugurata la nuova chiesa arciprestale. La chiesa fu trasformata in un laboratorio artigianale, poi negli anni '80, grazie a un bellissimo restauro, fu riportata ai suoi antichi splendori. Tutt'oggi la chiesa è utilizzata per concerti e rappresentazioni teatrali, un luogo di cultura insomma, ed è anche utilizzata per il consiglio comunale. Quali voci, quali volti hanno captato queste mura? E questa sera noi dei Ghost Hunter Padova siamo qui a indagare. Allora Alberto, cosa stai facendo ora? In questo momento sto posizionando un registratore qua sopra in balconata. Sono le ore 20, registrazione sopra in balconata Zoom. Se c'è qualcuno che vuole interagire con noi, qualche persona che ha vissuto la chiesa, può farlo attraverso questo registratore. Andrea, cosa stai facendo adesso? Adesso posizioniamo la fototrappola, un po' come quella che viene usata dai fotografi su pericoli per catturare gli animali. Niente, lei se rileva qualcosa, un movimento, scatta una foto oppure fa un video.
Sì, adesso andiamo a mettere un registratore, siamo vicini all'altare appunto dell'ex chiesa. E lo posizioniamo qua sopra, lo stiamo facendo partire. Ok, se c'è qualcuno che vuole interagire con noi all'interno di questa chiesetta, se c'è qualche entità, qualcuno che è abitato qua o che faceva parte comunque anche del castello che sorgeva qua a fianco, può liberamente farlo. Marco, cosa hai in mano? Cosa stiamo posizionando in questo momento? Allora, ho in mano un geofono e un'attrezzatura che rileva le vibrazioni del terreno. Quindi, una volta posizionato, se qualcuno dovesse camminare o comunque avvicinarsi in quest'area, noi lo possiamo rilevare attraverso l'accensione di questa scala di legno. Come abbiamo visto. Con 10 in quanti siamo in questa qua dentro? O se ci volete salutare con un coro, visto che siamo in chiesa, siamo ex chiesa. Buonasera, siamo qui per cercare di dar voce a chi vuole parlare. Se c'è qualcuno che vuole cominciare a dire qualcosa, abbiamo uno strumento che può darti la voce. Vedi, tu che battevi? No, veniva da là sopra, dal suo palco. 3 colpi secchi ho sentito. Prima uno singolo e dopo uno doppio. Vado sopra? Troppo.
Facciamo il nome di Ezelino III da Romano, che è passato giù per di qua nel Medioevo, dice qualcosa? Sarete vicino. Facciamo il nome di Ezelino III da Romano, che è passato giù per di qua nel Medioevo, dice qualcosa? Sarete vicino.